Acción, Lord Vincent Lyonath, il vostro poeta, guerriero, ribelle, anticonformista preferito. Lasciatemi un bel like. Il regime ti avvolge tra le sue ali, ti dà la cura ai peggiori mali. Sì, cure speciali, guarigioni spaziali, che ti faranno urlare tra i più feroci animali. Il regime con un contentino ti tiene dalle palle, stringe sempre più, e tu convinto di cantare tra le cime e le stelle. Il regime, specialmente quello rosso, ad ogni passo ti regala. Felicemente un bel fosso, dove uscire sarà difficile, per non dire impossibile, dove non riuscirai mai ad essere consapevole. La tua anima non splende, muri oscuri non trascende, la spiritualità non evolve, insabbiata su varie sfonde. Il regime è prosperante, incessantemente. La tua contorta, plagiatamente, di democrazia esultante. Grazie. Grazie.